Well boy, la tua guida mi dava la testa Fai dribbling anche al volante Per andare a Roma, molto meglio l'aereo Mira mister, un stadio muy grande Si, quello è San Siro, ci siamo stati in febbraio Una passeggiata, ci sembrava di giocare in casa Vantersal, non si è neanche tolto le ciabatte Si però ora, che passa? Estato nero e azzur C'è stata la festa dell'Inter In Italia sono campioni, ma in Europa, come dire? Zero titoli, ma perché?